arrabbiata per lo scherzo al secchiello. Secondo te? Sei bella quando ti arrabbi. Dico, dimmi che c'è, ho gli allenamenti. Senti, stasera ci vediamo? Non so se posso stasera. Perché che c'è da fare, scusa? Non mi guardare così. Quarticciolo. Che te l'ha detta sta cazzata? Rispondi, te la fai con quel coglione o no? Anche se fosse? Io non ci credo, Chiara, ti facevo un po' più sveglia. Oh, ma che cazzo vuoi? Qual è il problema? Ma lo capisci che io a te ci tengo, che a me mi dà fastidio se fai le cazzate. Ma a me ci tieni? Sì. Si può sapere che cazzo c'è? Vaffanculo, Nico. Oh, ma vaffanculo, te! A te ti piace troppo scopacchiere. Non sei buona a sta con nessuno. Ti scopi Niccolò e c'è anche il coraggio di farti vedere. Ma ti rendi conto di quello che l'hai fatto? Sei proprio una troia. Perché lui invece non ha fatto niente? Guarda che le cose si fanno in due. Tenta. Davvero non ti sembra strana sta cosa tra Chiara e Brando? Quella è sempre stata una troia, che cosa c'è di strano? Lo vedi? Te manco ci provi a nascondere che stai in fissa per quella. Ciao. Che cazzo l'hai fatto, eh? Ti pare normale? Perché cazzo l'hai fatto? Oh, ma che cazzo vuoi? Ma che succede? Eh? Quanto ha fatto risate come col secchiello e non mega che il cazzo? Ma te stai fuori di testa, la ragazza tua non la puoi trattare così. Perché te come la trattavi, eh? E poi da quando è che ti frega qualcosa dell'altro? Perché forse sto imparando a come te che sei il solito coglione. Smettila di pensare a Chiara. Che poi in realtà io lo so da un po'. Poi appena ho visto che fine ha fatto Sofia, non lo so, mi sono sentito un sacco in colpa. Perché in colpa? Tu che c'entri? Che ti ho trattato di merda quando stavamo insieme. Noi non stavamo insieme, Nick. Il processo fa come cazzo ti pare, però io lo vado a cercare. Ti ho fatto del male? L'ho mandato via. Ti stai bene? Portami da qua. Alla fine non è così male qui. E non ti senti mai sola? Ogni tanto sì. Però in questo momento va bene. Grazie che sei passato.